Un calcio alla SLA e Woodstock Revival sono i primi due eventi di una lunga serie dell'estate di Castrocello. Il sindaco e l'amministrazione comunale hanno presentato le due manifestazioni ideate per i giovani e non solo. L'intento è anche quello di promuovere le strutture presenti nella città che permettono di realizzare questi eventi. Si parte sabato 27 maggio con una partita di beneficenza in occasione del Memorial dedicato a Benedetto Cocuzzoli, calciatore di Castrocello stroncato dalla SLA. Alle 17 presso il campo comunale si terrà un quadrangolare al quale parteciperanno la squadra amatori di Castrocello, le vecchie glorie del Frosidone Calcio e le vecchie glorie di Castrocello, Ponte Corvo e Roccasecca con la straordinaria partecipazione di Giuliano Gianichedda, l'ex Juve Lazio nativo proprio della cittadina Ciociara. Il ricavato sarà interamente devoluto in beneficenza. Si unisce il fare memoria di questo nostro concittadino anche con il fare beneficenza. Vengono proposti due eventi nei quali i protagonisti sono i giovani, sia nel Memorial Benedetto Cocuzzoli. Qui si fa non soltanto memoria di un nostro concittadino che, ahimè, un brutto male ha struncato anzitempo alla vita, ma si coglie anche l'occasione per mettere in mostra e per valorizzare delle nostre strutture che di solito vengono un po' sottovalutate, come il campo di calcio, come gli spogliatoi e tutta l'area, diciamo, sportiva di Castrocello. Il secondo evento è dedicato alla musica rock. Woodstock Revival è il titolo della manifestazione che si terrà il 2 giugno nel Parco Don Cristofaro. Dalle 12 fino a tardanotte 21 band si alterneranno sul palco di Castrocello. L'altro evento invece, quello dei giovani, quello canoro, diciamo, lo chiamiamo, serve a mettere in mostra e a valorizzare il verde pubblico, che è uno dei temi costanti dell'amministrazione comunale, quello della valorizzazione dell'igiene, del decoro del verde pubblico. Quel patrimonio di verde rischiava di essere tagliato, il comune lo ha acquistato, lo ha preservato e adesso lo valorizza.